Pomparoli! Pomparoli! S'il vous plaît, Pomparoli! Benzina, Pomparoli! Ehi! È tutto morto! Pomparoli, prego! Sei ancora vivo? Chi non muore si rivede, che sorpresa. Lasciami passare, non senti che chiamano. Che c'hai fretta? Te viene la fretta solo quando vedi a me. Lo senti? Sono stranieri, è un dovere civico. Magari quei disgraziati non sanno neanche dove devono andare. Oh, Pomperoli, lo dice a tua sorella. Che non sai legge? La bomba è chiusa. E dove andiamo a prendere benzina? Come? Vada! Andatevene un po' dove pare. Merda, shampoo. Ah, e mo basta. Non ne posso più. Ma che razza di marito sei, se posso sapere? Un giorno perché fa freddo, un giorno perché fa caldo, un altro giorno perché vigili e dici che è peccato se uno tocca la carne. Un altro po' e mi arrugginisco. Ehi, non ti vergogni per niente, sei buono solo a mangiare e a dormire? Oh, ma là ne passano. E io invece sono la stessa di 10 anni fa, quando ci venivano da 20 chilometri a fare benzina per guardarmi le gambe. E non strilla, ma che strilla fa? Se non sarà oggi, sarà per un'altra volta, ci vuole un po' di pazienza. Ah, e meno male, la pazienza. Ma mo basta, questo è un sacramento e tu lo devi rispettare, perché io sono cattolica e so pure la signora. Qui, oggi un motore non funziona. E perché ieri funzionava? E perché l'altro ieri funzionava, un mese fa e 2 mesi fa? Ines, ragioniamo. Un uomo è un uomo.
mica dove lo metti sta. Mica è un cosa che basta che metti 100 lire e ti sono un rischio. Ah, Un uomo c'ha pure bisogno di un po' di manfrine. E si vede che sei tu che non ci sai fare. è così. Mo so io che non ci so fa. Beh, amore mio, te faccio vedere io. Mo me butto col primo che passa qua sotto. E voglio proprio vedere se non ci so fa, se gli vado bene. Beh, fammo col secondo, va. Mi vado a riscaldare e frappa. Ehi, uomini! Uomini veri! Sì, strille, che mo viene un masciariffa e te viene a pigliare con cammello. Ehi, tu! Che sei nuovo vero? Uè, questo che fai in bocca? Là. Si può avere un caffè qua dentro? Insomma, non dico di bussare o di farsi annunciare, ma queste che maniere sono? Orazio! Mannaggia morto, guarda chi si rivede! Pure tu sei finito da queste parti. Madonna mia, non sei cambiato per niente, pare ieri. Pare ieri. Ma come ti chiami? Romolo. Ah. L'ho messo a riparo che mi sa tanto che piove. Ma come piove? C'è un sole che spacca le pietre. Ma quello lì chi è? Non si può accomodare. Ma ha fatto l'autostop, gli ho dato un passaggio. È il pollicione tuo, te lo ricordi, sempre lo stesso, il pollicione prensile, carta vince, carta perde, eri un campione. Ma tu chi sei? Ma come chi so? Sono Romolo. Sono Romolo. C'è Chignola, terza fanteria. Romolo. Te credo, con sta faccia da cocomero che ti ritrovi, eri una lisca. Ti chiamavano Fettuccia per quanto eri magro. E mo? E che vita fa? Dammi una mano, dammi una mano. Vieni qua, poi ti spiego, poi ti spiego. Aspetta un po'. Abbassati, giù, giù, giù. Che non sai leggere? La bomba è chiusa! Ah signor, sto cercando un montone. Ne si visto uno da ste parti? Agnorante! Che mi sei venuto a sfotte? E se c'avevo un montone te lo venivo a dare a te! Qui da Montoni si è persa la razza! Sta signora sarebbe la mia metà. Piacere. Andiamo va, tanto prima o poi lo troviamo sto gran cornuto. Sì, torno da mamma mia. Così tembari, brutto un grado che nzi altro. Ecco, mutande, maglie de lana. Lui basta che se copre. La seduzione, a manfrina, ce vo. Ah, se non scappo subito da qua va a finire che ridivento vergine un'altra volta. Ah! Il ramo mio è l'inventiva. No, c'è una capoccia io che fa paura, un traffico di idee che si intuzzano che ci vorrebbe al semaforo. Vedi quell'abbacchio, per esempio? Una passeggiata. E ho fatto pure un'opera buona, mi faceva pena. Povera bestia, mi guardavo con cert'occhi da trovatello. Insomma, tu rubi. Oh, ma che sta a dire? Che sei matto? Io commercio, traffico, creo. Creo. Ne vuoi un altro po'? Di un po'. Ma che fa tua moglie? S'allena per le Olimpiadi? Ma che ne so io, tutti i giorni dice che se ne vuole andare. Dove? Dice che sono scarso come marito. Ah, capito. Omar Sharif col cammello. E che te pare che se mi capita da ste parti Omar Sharif col cammello io me lo lascio scappare? Io strillo, strillo. E intanto tutti quanti si approfittano di me. Lo so perché sono troppo buona. A Romole, ma tu sei contento di sta vita che fai? E perché? Che dovrei fare? Come che dovresti fare? Me pare, che ne so, era guardiano di un faro. Sei diventato pure più basso. Ma non ti ricordi più? Prima c'avevi un fisico che potevi fare il torero. Hai messo incinta mezza Roma. E mo? Me pare un matto. Vuoi un goccetto? Grazie. Senti un po'. Perché non vieni via con me? Pianti tutto. Che stai a fare qua? Mangi sempre la stessa minestra.
E mi pare che t'ha pure stufato. Ma io poi che gli dica alla mia signora? Niente. Larga la foglia, stretta la via, pia la valigia e andiamo via. Non scherzare. È la pompa, E chi la pompa, la pompa? Ah, ma che te frega? Guarda questo, sta a pensare alla pompa. Potresti essere il padrone del mondo, potresti essere. Anvedi codesto. Senti, ma non potremmo aspettare fino a Pasqua, così intanto io preparo l'ambiente. Pasqua. Mo' è Ferragosto. O subito o niente. Capirai, c'è un calendario di impegni che a confronto Rockefeller diventa disoccupato. Sta buono, non rompe, sto a parlare con un amico. Vediamo. Vengo. Non respiri? Pigliaria. Oh. Beh, porello, guarda che faccetta stitico. E sarà cambiamento d'aria. Che vuoi fa? E allora? Te sei deciso? Mo, come ti sistema l'amico nostro? Se andiamo a fare una bella merenda. Bisogna festeggiarla subito la libertà. Ma se hai finito di mangiare adesso? Appunto, per digerire. Stai comodo? C'hai paura? No. Frena. Ecco così, bravo, frena. Ma non li tieni i freni? Andiamo liscio lo stesso, non ti preoccupare. Tu tienti pronto. Quando dico frena, tu metti il piede giù e andiamo lisci. Frena. Brucia. Molla. E tu freni troppo. Frena. Ci siamo. Ma io qui mi sono alessato il piede, guarda qua, io se sapevo che non ci stavano i freni non ci venivo qua sopra, mi sono pigliato una paura. I freni fanno male alla salute. Lo vedi come sei combinato? Vieni, dammi una mano a far scendere Sua Eccellenza, vieni. E non fare quella faccia, la vita è bella senza freni. E senza scarpe. Mettetela e aspetta. Piano occhiata alla macchina che vengo subito. Namo 007, Namo, ti faccio fare cosa. Non te muove, E chi si muove? Corri, bello di mamma, corri, andiamo incontro al destino. E non ti fai rubare la macchina. Vieni, bello, vieni. Vostro marito, signor? Qua c'è il montone che ha ordinato. Oh, te ci sei sgarubato. Mio marito lavora, sa. Si è stufato d'aspettare, se n'è andato al mulino. Ah. Torna dopo. E allora? Quando sfoga sto mondone? Beh... 30. Prenda. Ammazza com'è caro. Ma che ce l'ha d'oro? Coi tempi che corrono, dei montoni veri siamo rimasti in pochi. Fanatico. Beh, giusto perché mi stai simpatico. Siamo 15. Ma non è mica un montone come tutti gli altri. Questo c'è una tecnica speciale. Con le pecorelle ci sa fare. 25 è affare fatto. Veniamo incontro. Te vengo incontro sì. 20. Più incontro di così? Dammi la mano, vieni. Oh, sta per venire mio marito. Non ti dà gusto la paura? Me ne approfitti perché sono debole. E te credo, debole ne piace. Ah. Guarda qua, guarda, un bel paio di scarpe inglesi. Dice la libertà. La libertà è bella se tiene le scarpe nuove. Ma se questo non vende il mondo, io non mi posso fare scarpe nuove. Ma quasi me ne torno a casa e mi faccio un altro paio di scarpe inglesi, belle. La libertà, io sono libero. Non ci vuole niente. Piglia una valigia e te ne vai.
solo. Io mo so solo. Oh, libero! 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 Oh! E questa è la grandiosità della solitudine. Fa pure l'eco. Libero! Oh, perché mi stai a chiamare? Chi ti conosce? Oh, ma chi ti ha chiamato? Chi ti vuole? Stai a chiamare Libero. E io mi chiamo Libero. Come? Prima mi chiami e poi ti incazzi? Mi pari matto. Oh, ancora? E fammi almeno rifiatare. Ma non ti è bastato? È bastato. A me non basta mai. Io sono ininterrotto. Ferma un po'. Aspetta, fammi sentire. Oh, ma sto mondone è bella come una pecora. Te pare? Se sarà un po' raffreddato, vieni qua, che te... No, oh, io c'ho l'orecchio per queste cose, sa. Qua ci manca la U. Aspetta un po'. Oh, ma sto mondone c'ha pure le sise. Beh, perché è un montone da latte, è un pezzo raro, sa. Questo con un po' di buona volontà fa pure i figli, me lo dovresti pagare di più. Guarda che corna! Eh? Ah, visto che è successo? Le corna de tuo nonno che per via di quella gran puttana de tua nonna ci ha avuto la disgrazia di fare quel grandissimo figlio di mignotta che poi sarebbe tuo padre. Ah, bella! Tanto più di una pecora non vali! Che te possono ammazzare, maleducato! M'ha tirato le corna, m'ha tirato. Sta borina. Ha sgamato tutto, ha sgamato. Ha sgamato tutto. Ah, mi dico testa. Tu che fai, resti? Perché c'ho fretta. Sono attesa altrove. Ha pagato? Quanto hai rimediato? Ha pagato? Ma che sei matto? Io i soldi mica li tocco, sa. Io c'ho il giro. Io investo. Investo. Bisogna investirli. Tu che fai, investi? No, tu li mandi di Svizzera, vero? No, ma va. Ah, romolo con sto piede! E una volta per troppo, un'altra volta te lo fa pure acciaccà! Namo che sta teso! Non ho capito, Ra, ma tu come investi? Mamma la testa! Mi sono sfregiato? No. Ma che hai fatto? Hai frenato di nuovo col piede? Sì, e quando mai? Allora che è successo? Boh, sarà finita la benzina. Scusa, ma tutti i giorni è così? Tutti i giorni è così? Certo, è questo il bello. È il fascino dell'imprevisto. È come pattinare sulla coda del diavolo. È come camminare sui soffitti. Che non ti diverti? Namo. A me pare che mi diverto. Ah, ti diverti, E te credo. E la motocicletta? Già, la motocicletta. E lasciala là. Tanto di voi che se la prende, è un catorcio. Non è manco mia. Ma, Salve. Arro, fammi chi fischia più forte? Vai avanti, va, corri. E dove? A dove pare, vai, va. Vai, corri. Tengo il piede. Corri. Senti, ma levami una curiosità. Tu sei sposato, tieni moglie? Tante. Le donne sono tutte mogli mie. Sta scritto sul librone. È destino, che ce va fa? Io so come il morbillo. Non si salva nessuna. Basta che faccia un fischio. Beccate st'ultrasuono. Hai sentito? Se sentivano questa alla stazione partivi il diretto.
far benzina, disgraziati! Ma che stai pensando? Ancora la pompa? Namo! E là! Oh, quello dai pantaloni rotti. C'è da un passaggio? Eh? Tieni bisogno di pantaloni, di velluto, gabardine. Io c'ho tutto, slip, scarpe, tutto quello che vuoi, eh? Prezzo di questo 2000 lire. Ah! Aiuto! La chiusura lampada dei pantaloni nuovi! Romolo! Romolo! E mo che ti succede? Stamattina su la chiusura lampada e mi sono acchiappata. Mozzi che mi fa male, ma cosa il coso? E tu tirala giù. Non va nessuno è giù. Non posso forzare, se no mi rovino per tutta la vita. Dai qua, va. Va bene. Ecco fatto. Siete due da ripulito, sei contento? Adesso andiamo che ci stanno aspettando. Ma chi ci aspetta? E che ne so? Sì, frate, apritemi un po', è una cosa importante. Domani, torna domani. Ah, sì, fra, se non mi aprite la porta io mi metto a strillare. E strilla. Io l'ho detto solamente, lui invece l'ha fatto. È scappato perché quel porco ha abbandonato il tetto coniugale. Zifra, ci siamo scordati la scorza di limone. E meno male. Se no te mangiavi pure quella e poi io al cliente che gli do? Ah, oh, ma me state a sentire a me? Mio marito ha tagliato la corda, se n'è andato. Senti, ma io che c'entro? Abbi pazienza, figlia mia. Chissà che gli avrei detto. Ma scusate, non me l'avete fatto sposa a voi? E io mi sono fidata di voi, mica di lui, che manco lo conoscevo. Figlia mia, ma che cosa vuoi da me? Scusami tanto. Io te l'ho consigliato, mica te lo potevo garantire. Che un marito è un orologio? E poi anche gli orologi svizzeri qualche volta si inceppano. Scusa. Oh, poi quello ha fatto il soldato a Roma, caput mundi. No, è che voi burini avete certe pretese. Anzi, frate, in questo paese io tengo solamente a voi, me dovete dare una mano. Ma guarda un po' che mi doveva capitare a me. Umile frate, servo di tutti i servi del mondo, ammolla la panna tu! Servo sì, ma mezzano no. Sit servus, ruffianus non. Anzi, sai che devi fare tu? Vedi d'andartene a casa perché se lui è arrivato e non ti trova sono dolori, figlia mia. Da retta a frate. Da retta a frate tuo, va a casa. Non potevo manco fumare. A casa quell'impiastro strillava tutto il giorno. Ma che fai, preghi? Ah? Come si chiama? Ines. Mi sono scordato pure il nome di mia moglie. Ah, Moglie. che cataplasma. Fortuna che il tempo distrugge, cancella. Da certe cose il tempo. Ui, guarda là, guarda là. Hai visto? Un poco più alto, un poco più stretti i fianchi, un poco più magra, pare proprio la pompa mia. Posso andare a risentire l'odore? Attento, Romolo, che ci ricaschi. No. Ricordati di Ines. C'è la morte. Datemi una pietra. Datemi una pietra. Ah, non ci voglio più pensare. Voglio andare a fare una bella bevuta. Voglio andare a farmi una bella mangiata. Voglio andare a farmi una bella dormita. E vedi pure da andare a fanculo! Disgraziati, la pompa è mia! Ma chi te crede essere? Davide! Fermatevi, brutti delinquenti! Vedi, Romolo, io per te faccio dei sacrifici. Cerca di non combinare più guai. Hai ragione, tengono un brutto carattere. Ti ho calzato, ti ho vestito, ho speso gli ultimi soldi. Però non ti rimprovero niente perché così calzato e vestito puoi fare bella figura. Veramente? Certo, come no? Ecco qua. Siamo arrivati all'albergo, camera a duletti con la vista sul mare. No. Hai mai visto un albergo così?
Isolato, tranquillo, senza le ragazzine che ti rompono i cosoni. Ah, certo che il mare è una gran cosa. E poi è bello perché non è di nessuno. Hai mai visto scritto affittasi onda? Ma che ti sei messo in testa? Di lottizzare il mare? Ah, mettiti a dormire, va, che tu la poesia del mare non la capisci. Vai, va. Ecco. Ma lo sai che tu sei? Io mi dispavaliggi, tiro fuori un'altra bella maglia pesante di lana, un bel paio di mutandoni, tanto è tutta roba d'inverno. E la faccia chi mi va male. Eppure la faccia dei nudisti, mi faccio un bel sonno. E che? Ah, e mo' ho capito. Allora sei Pinocchio. Per questo tua moglie. Che ci sta a fare la roba di mia moglie dentro la valigia mia? Ma allora se ne voleva andare veramente? E invece te ne sei andato via te e l'hai buggerato, eh? Guarda qua. A Romolo! E questi sono soldi! Qua soldi. Ma allora tua moglie? Che dici? La pompa era la sua? Ammazza che mutandata di banconote, fammi vedere 10, 20, 30. E tu c'hai il fiuto per gli affari. Aspetta. Te liberi di tua moglie e zac becchi la valigia giusta. Namo che l'hai fatta apposta, dai. Io? In fondo te lo sei meritato. È stato un premio. Romolo è stato un premio. Romolo, abbiamo i soldi, Romolo. Li fai volare, piegali. Guarda Piega, qua, piega. Romolo, andiamo per mutande. Quante mutande c'ha tua moglie? Ma che ne so, io Cerca, i soldi e mettiti in non ti preoccupare, cerca mutande. cosa. Questo cos'è? Vorrei qualche cosa. Non ti preoccupare, do qualcosa per te. Alla cassa. Oddio, che è? Oh! Ma come mai siamo qui in alto mare? E mi ci svegli pure, ma che fai? E che ne so io? Ma ti sembra questo il momento di far bagno? Ma chi la fa? Sta a bagno! Allora ti sei messo a remà! Col piede tuo c'hai freni e ci metti pure a remà! C'hai un pedaccio maledetto, c'hai! Dai, spingi verso la riva, portala a riva! Tira! Tira! Io ti do il ritmo e tu tiri! Tira! Tira! Se casco a mare t'ammazzo! Tira! Tira! E non mi fa traballare! Tira! Le telline di fiume le conosci? Che cosa dice? Allora non conosci il mondo. Le telline del fiume sono più saporite, più nutrienti. Sono telline de passo. Migrano. Si scambiano di casa con i merluzzi. Questi nascono nel mar dei sargassi. E quelle ci vanno a morire. Sono speciali e te propongono affari. Telline in scatola. Facciamo un incrocio di telline di mare e telline di passo e creiamo un'industria. Al 50%. Tu metti le telline di mare e io quelle di passo. Chiaro, no? Chiaro sì, ma bisognerebbe sentire il mio figliolo, Ah, perché c'hai pure lui un di figlio? termine di passo se ne intende. Che se ne intende, bravo. Ma che stai a fare? Dai i numeri. Ma che te frega, lascia fare. Le telline di passo. Senti, ma le tue teline sono maschi o femmine? Maschi o femmine? So femmine, migratrici, passeggiatrici. Ah, vedi? Ci voleva fregare. Lo sanno tutti che le teline di fiume, se sono femmine, non sono buone. No, eh? Ma senti un po', ma tu perché fai il tellinaro? Per vivere, eh? Mia moglie è malata. Siamo dovuti emigrare qui nel sud per colpa della malattia di sua moglie. Ostia. La carta. Un altro po' di carta per accendere il Vesuvio. Ci mancano solo i fulminanti. Dove ce l'ho? Ah, sì. Ma chi sei?
coraggio, indovina. Sei una parola. Sono Candida. È parecchio, sai, che ti sto guardando. Ma tu non ti stanchi mai? Ti piace lavorare? Industrio. Eh sì? Fa vedere. Ma che bella mano! E quanta fortuna! Che bello mento che sei. Avrai tanti figli e una vita lunghissima. Ma che so sti campane? Sto già in paradiso. No, sono io che suono. E che cosa suoni? Vedi, me l'hanno messo mio marito e mio suocero per non farmi allontanare. Dicono che sono malata. Ma scusa, com'è che non t'ho sentito arrivare? Perché quando vogliono mi faccio sentire. Scommetto che se me ne vado tu non te ne accorgi. Vuoi scommettere? Voltati e conta fino a 3. Coraggio. 1, 2, 3. E dove stai? Dove ti sei nascosta? Io purtroppo da qui non mi posso muovere, c'è un amico mio qui che deve aspettare. E vieni fuori. Ma chi sei? La fata Morgana? La carrozzeria sta aggravata, ma in compenso il motore è peggio. È tutto pieno di incrostazioni, di salsedine, de cozze. Ma che ci vai a pesca? 50.000 franchi. Oh! Beh, fermo 30.000, ma non scheo di meno. Dove mi posso lavare le mani? Dea, Non t'arrabbiare. quanti schei è daria? Ma per adesso siamo arrivati a 30.000 franchi, mi pare che non ho intenzione di spendere di più. Se vuoi l'asciugamano, prendilo, è dietro la tenda. Quello di spugna, quell'altro non toccarlo, che è di tua moglie. Che è malata. Non vedi questo? C'ha pure la moglie malata. Fa il tellinaro con la moglie malata. Pussa via, moglie malata. Pussa via. Ma come? Ma che ci hai messo nel costello? Buongiorno. Fatti un po' vedere. E tu? Fatti vedere pure tu, no? Ti piaccio? Mamma mia! E chi sei? Dimmi subito chi sei. Oh, mi chiedono tutti la stessa cosa. Abito qui, mi chiamo Candida. E sono la moglie del tellinaro. La malata! Tu saresti la moglie malata. Se si accorgono che faccio il bagno, loro mi picchiano. E dove sei malata? Sono malata dentro. Beh, de fuori lo vedo da me che stai bene. E sei contagiosa? Perché dico non è che ho tanta paura del contagio, anzi, io sono sempre uno che rischia volentieri. Mi butto. Così. Vedi che c'è la malata! Io non l'avevo mica vista, non l'avevo neppure notata. Ma pure toccato un'altra volta, sta attenta, sa. E questa Va via, sa! Vergognati! Visto? È come le bestie! Ah, che malattia schifosa! Un poveromo cosa hai da farla se strofina con tutti? Non si sa trattenere! Io l'ho portata anche dal veterinario! E non si è salvato neanche lui! Mamma mia! E che? Via! E ti sta attento! Io c'ho paura. Sta attento! C'ho paura di questo. del Io. diavolo, C'ho paura. Peggiora tutti i giorni. Sta ragazza è proprio una croce. Perché non la vendi? Qualcuno che se la compra magari lo trovi. Perché? Secondo te si può vendere? Tu te la compreresti? Quanto la fate? 80.000.
con tutti i suoi strassetti e due bei sandali nuovi. 80.000, ma che sei matta? E chi sarà mai? Questo è il tipo che scappa e tutto un botto non te la trovi più. E il mantenimento, dove lo metti il mantenimento? Questa Ma magna. no. Guarda che denti, so zanne d'elefante. Ma che magna? La magna gli avanzi la magna. Eppure lavora, è forte. Tocca, senti che roba. Non ho mica bisogno di toccare, lo vedo sì che è soda. 80.000 con tutto il furgoncino e non se ne parla più, così vi libero casa di tutta la roba vecchia, Stiamo che. 80.000 contanti e mi dovreste pure ringraziare. 40, 50, 60, 70 e 80. Via giù, sbrigamo, sì? Sbrigate, che Orazio è la medicina tua. C'è un amico che mi sta aspettando al mare e dobbiamo fare in fretta. Quanto sei bello, biondo, bello. Parlami ancora. Bella, bionda. Parlami ancora, Le dimmelo. fai morire. Bella, bella. Ma che devo bella, dire? bella, Io non sto di bella. niente. Oh! A brutto zozzone, ma che stai a fa? Ma come io lavoro e tu ti diverti? A sbafatore! A pirata! Ai! Te possino ammazzate, te possino! Sto guardone! Ai! Era un autarchico! Non ti preoccupare che mo non ci disturba più nessuno. Il furgoncino! Il furgoncino! Oh! Oh ladro! Te possa morire in meglio di casa! Mannaggia, te si possono bucare tutte le note! E mo che gli diciamo a Romolo? Che gli dico? Non ci pensava, non ci pensavi, è qua. Mannaggia, se tu sei malata, io sono antibiotico. Il furgoncino, mannaggia. Ma se l'ho vista prima io? Sì, ma io l'ho comprata. Sì, ma con i soldi miei però. Casomai di tua moglie. Che poi sarebbero soldi nostri, la cassa è comune, no? Se hai qualcosa in contrario, dillo. Beh, io... Secondo te l'amicizia che cos'è? Avanti, dillo, che cos'è? Eh? Ma che stiamo a fare il ripasso qua? L'amicizia è l'amicizia. No, no. L'amicizia è mangiare nello stesso piatto, infilarsi le dita nel naso a vicenda, scambiarsi i pedalini, le scarpe, fottersene, ruzzolare per i prati, far cassa comune come moglie e marito, aiutarsi a grattarsi quando te rode. A proposito, un prurito qua. E sono le pulci de mare. E soprattutto l'amicizia è dividersi le donne. Tanto la donna, se non ci pensi tu a dividerla con meglio amico tuo, ci pensa lei da sola. Arro, quello che tu è mio, quello che abbiamo è nostro e quello che non abbiamo se lo pigliamo. Guarda quello che sta facendo, guarda. Seconda. Ecco, brava, hai visto che hai imparato? Terza. Quella fa la malata con tu. Ma non doveva fare la malata solo con noi. E io questo l'avevo detto, tu devi fare la malata solo con me, perché io sono la tua medicina. Tu l'hai Io sono- comprata, coi soldi miei tu l'hai comprata e tu E hai i soldi fatto il sono fatto. nostri, no soldi tuoi, nostri, che No, soldi? tu hai fatto il fatto con lei perché l'hai comprato coi soldi miei, ancora Ma io. guarda, guarda questa, là, guarda. Lo sai che guidi come un angelo? Ma sta buona, eh? Ui! E state zitto, mannaggia, che stai a guardare pure tu. Fai finta di niente, chiudi Ma gli scusi, occhi. quello lo fa Tu, proprio davanti non agli guardare, occhi miei, io non devo stare a guardare. Pensa a guidare, tu guida. Qui. E non si può trasì, zii frate, sta tutto nudo nella tinozza. Che sarà la prima volta che vedo un uomo nudo? Zifrate, ho fatto un sogno, ho fatto un sogno, zifrate. Zifrate, stanotte ho fatto un sogno un buro. Lasciamo perdere i sogni.
che io qua non ci capisco più niente. Piuttosto dimmi un po'. Romolo, si è fatto vivo? Ma che state a dire? E se era tornato io stavo qui? È quello che dico pure io. Ma che vieni a fare qua da me? Sempre qua stai. Figlia mia, tu adesso hai bisogno di trovare la rassegnazione, capisci? Vedi, tuo marito ritornerà. Te lo dico io, ritornerà, perché lo conosco. Tuo marito è buono. È un porco. L'ho ripulito e l'ho ingrassato. Era morto di fame. Senza arte né parte. Ma se si ripresenta qui lo scortico vivo. Gli strappo la pelle pezzetto a pezzetto. E apposta quello non torna. Che è scemo? Voglio vedere voi quando vi sposate. Tu bestemmi. Ma non sai che noi abbiamo fatto il voto di castità? Mo che tutti i libreti se vogliono sposare, voi state all'opposizione? Zitta! Satanaccia! Quell'uomo è la tua vittima, altro che sto, arriva subito a cercarlo e a pentirti! Avevi proprio ragione. Più fai il contrario e più sei te stesso. Se dai retta la gente non cambi più, e se non cambi più che uomo sei? Eppure mica si può inventare il modo perpetuo. Anche l'uomo ha un limite. Guarda un po' là sotto. Lo vedi quel piccolo punto a piacere, lontano lontano? Quale punto? Quello a piacere, che ne so, sarà una casetta. Lo sai che mi piacerebbe vivere laggiù. Ma che stavi dicendo? Ora, ma lo sai che ti cominci a non capire? Mi sembri cambiato. È come hai detto tu. Cambio perché sono lo stesso. Che te meravigli? Oh! Allora cosa fate? Aspetta che veniamo. Fammi che arriva prima. Forza, tu ci sei fa. Vabbè, allora ti do il vantaggio. Conto fino a 3. Via! 1, 2, 3. Te sto dietro. Romolo, ti sei fatto male! Ma Corri, guarda Orazio! Piano, Porca loca! Non sai manco fa la scivolarella! Non ho capito! Morelli, portatemi a casa. Non piagne. Non piagne, devi camminare. Va bene Cammina. Voglio tornare a casa mia. Voglio morire in pace nel letto di casa mia. Non drammatizzare. Così è. Sai che divertimento. Il letto di Ma casa tua, attenzione adagio. adesso. Oh, Già sento le campane del paradiso. ma no, stupido, è sempre il campanello mio. Fa attenzione qui. E adesso dove andiamo? Non ti preoccupare. Lo sto portando da un oste che conosco io. Io sto male pure ubriacato. Da come tocca non sta tanto male. Sì, andate a bere, ingrati. Ma che hai capito, cretino? Questo è un oste che guarisce tutto. Anche i dolori di schiena. Ecco qua. Metti a sede adesso, mettiti a sede. No così, dall'altro lato. Così, Non ti dai. preoccupare, non te fai male, adagio. Non te fai male. Ecco, e che sarà mai? Oste! Oste tatuato! Eh? Pure il coltello. È tutta apparenza. Fra poco non te lo ricorderai più sto dolore. Parola del meglio amico tuo. Un momento d'assiduità e tutto passa. Ma non si potrebbe aspettare qualche giorno e provare prima con un po' d'aspirina? Sì, l'aspirina. Stringi con tutte le forze che ci hai. Più stringi e più si stimola il muscolo. Stringi. Perché non stai a stringere? Stronzo! Dai, e stringi di più che è tutto collegato, dalle froge del naso all'alluce del piede. Ma tu non stai a stringere, ti vedo. E così il fluido muscolare non può muscolare. Non stringe. È pigro, non stringe. Ti senti rivivere, va meglio. Ma tu, io conto tutto. E sforzate di più. Insisti. Chi desiste dalla lotta? È un gran figlio della mignotta. Sto bene, sono guarito, mi è passato tutto. Arrivederci per primo! Arrivederci per primo!
E mo che famo? E mo ce ne andiamo. Perché stiamo male qui? No, ma si potrebbe stare meglio. E si potrebbe star meglio, sì. Avanti, non state con quelle facce lunghe, fatevi nascere qualche idea. Sì, mo facciamo un figlio. Io ho caldo, vado a fare un bagno, eh? E va, vatti a rinfrescare le idee, va. Vedi quel matto. Che ragazza, però. La gente si butta al fiume per lei. Perché tu? Ehi! Ho un'idea! Se non vi zittite, non continuo, non proseguo. Boni, eh? Boni. Allora, 1000 lire 1, 1000 lire 2, 1000 lire... 5.000! 5.000, benissimo, bene. 5.001, 5.002, 5.003, aggiudicato, il grigione si può accomodare. Allora 5.000. Boni, calma, calma ragazzi, calma, ce n'è per tutti, ce n'è per tutti. Il prossimo capo è molto più interessante di questo qua. Naturalmente la cifra sarà maggiorata, non vi preoccupate. E che diamine, siete i più ricchi del paese, guarda che eleganza. Ma che ci sta là dentro? Io ho visto entrare un sacco di gente. Niente, è una riunione del comitato per la protezione del finocchio nostrano. Boh, io sti finocchi nostrani non li proteggerei mica tanto, sai. Adesso passiamo alla sottanina. Partiamo da 5.000. 15.000. 15.000, giudicato. Si accomodi. Lei ha detto 15.000 se non sbaglio. Vada a ritirare la merce. Questo fa parte di una speciale campagna moralizzatrice. Noi facciamo questa specie di asta per portare la gioia nelle famiglie. Naturalmente a questo spettacolo avrebbero potuto partecipare anche le vostre signore. L'incasso sarà devoluto ad opere assistenziali, alla propria sestile Juventute. Però ragazzi, state buoni, non state a rompere. Buoni, adesso passiamo al reggiseno. 15.000 oppure ritiro la merce. Fate la prima offerta. 16.000! 18.000! 18.000, benissimo. 22.000! 22.000, bene. E lei che fa? Non offre mai, avanti, su, dica. E io voglio un meglio pezzo! E se in garanzia una... 22.500! 23.000! 23.000, benissimo. 23.001. 25. 25.000, 25.001. 25.002. 27.000! 30.000! 30.000, benissimo. Aggiudicato. Allora è l'umia! Beh, andiamo, coraggio. Sì, ecco. Che non riesci a slacciarlo? Ma sì, che ce la faccio. Ma siete sicuro che sono tutti stranieri là dentro? Perché mio marito è uscito e non riesco più a sapere dove è andato. Signor, ma questo è un meeting. Che è? Ma come, un meeting? Avete capito? No, non avete capito, questo è inglese, poi venite qua con battipano, questa è una riunione sui problemi turistici del paese. Io vi consiglio di andare a cercare vostro marito giù all'osteria, quello sta affogando dentro la botta, andate, signor. D'accordo, vada pure per la mutanda, va bene per la mutanda, però la partenza è 22.000! 23.000! Di più, quanto? 23 ho detto! Sta zitta, 27! 27, 28! 30! Di più aumentiamo, signori! Si tratta di una mutanda! 34! 35! 47! 38! 38, benissimo! 40! 40.000 uno! 40.000 le due! mutande! 40.000! E non abbiamo la mutanda! Voglio darsi! Vergognata! Dove sta? Disgraziato! State fermo, Ce l'annuncio a tutti per la tua scelta, a me! Modello printemps, che vuol dire primavera, chiffon, voile, satin, par dessus, bonne nuit! È rimasto più nessuno? Più? Ci piacciono i polli, la bacchia e le galline, perché so senza spine, non so come il vacca. Porta bene. Chi me lo fa a me? Come che te lo fa? Te lo faccio io, no. Però devi mangiare. Magna che ti fa bene. Ecco un bel bocconcino, così. Bevi pure, bevi, fa buon sangue. Non devo mica ridurre per le ossa. Garson? Comandi? Abbacchio al forno con patate, insalata di pollo, supplia al telefono, lepre in salmì, gelato misto e semifreddo e per dessert facevo la lucelletto. Hai scritto?
E nell'attesa 2 salsiccetti di cinghiale, le vuole? Come no? E per aprire lo stomaco, cappellaccio in brodo. Fermi tutti, non mangiate! Deponete le forchette, svodate le cucchiare, allentate il boccone! Più consumate e più ve se stringono le catene del sistema! Ma chi è sto matto? Di che sta a parlare? È il sistema che ve dà i beni di consumo e ve se risucchia tutti i vostri guadagni! Ma se noi siamo tutti una famiglia. Una famiglia che consuma e che fa i figli che consumano, quando ponno, e che strillano pure. E per farli sta zitti, ve tocca imbriacarli con una ninna nanna. Fai la ninna, fai la nanna, bel bambino della mamma. La tua mamma ora non c'è, ma io veglio su di te. Son 6 ore che tu frigni, c'hai gli spiriti maligni. Ma cos'hai in questa nottata? Mo te do una bottigliata. Più ti guardo e più ci penso che somigli a Don Lorenzo, il buon padre confessore a cui mamma apriva il cuore. Io pensavo, bel cretino, che eri nato settimino. Fanno 9 mesi a giugno, dormi che te rompo il grugno. Dormi, dormi, bimbo bello, che tuo padre è un cornutello e tua madre è una bigotta. Dormi, figlio de una mignotta, se non dormi stai sicuro che te pio e te sbatto al muro. E così passa la bua, dormi, li mortacci tua. Vieni qua, vieni. Soldi non te ne possiamo dare, ma un piatto di pasta te lo possiamo pure offrire. Metti da sede, vieni qua. Fettuccine tanto per gradire. No, grazie. C'ho 20 giorni di digiuno. Certo che se non fosse per la pace nel mondo, un po' di fettuccine, un po' di abbacchietti, dei polli mi farei. Ma vi pentireste di avermi invitato? Ma che, mi stai a sfidare? Ma non lo sai chi sono io? Io sono quello delle 100 uova senza un rutto. Ova de che? Ma come ove che? Ove galline, no? Chissà che te credi di aver fatto. Io me ne sono mangiate 100 di ova, ma de struzzo. Sai quelle che si cuociono direttamente sulla sabbia che basta che ci metti il sale? E mo? Fai lo sciopero della fame. Ma lo sai che non ci credo. Se non ci avessi l'ideale ti farebbe vedere io, altro che... A te. La seconda farò una farcita di caronaso. Ragazzi, queste fettuccine mi escono dagli occhi. Se questi continuano vengo a fare lo sciopero della fame con te. Sta zitta, zitta e bevi. Arro, senti che profumino. Mi pare burro. Ne vuoi un pezzettino? Niente, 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 No, niente. grazie. Anna, e mangia. No, grazie. Non posso. Ma fossi stitico? Chi io? Ma appena finisce lo sciopero, tra 4 giorni te faccio vedere io che te combino, se? Ve pentite di avermi invitato. Allora vi aspetto fra 4 giorni qui quando sono finiti i 20 dello sciopero. Intesi? Ma che te incazza a fa? C'ha fame. A Catuni, scioperate per la fame che fai magni molla la forchetta, digiunate per la pace nel mondo. Questo pezzetto di petto di pollo te lo mangi, porazzietto tuo. Quest'altro per omuletto tuo. Vado a fare 2 passi. Così digerisco. Garçon?
Ma quanti anni c'hai, garçon? 2000. No, ne finisco 1000 il 2 di novembre. Vabbè, portaci il costo. E non ti sbagliare con la scusa che ti trema la mano. No, no, stia tranquillo. E lo facevo più vecchio. Per 2 clienti in uno come siete voi, che si mangiano pure lo legno di tavolo con tutte le tarli ho sturato questo vino che ha imbottigliato mia nonna. Imbottigliata da vostro nonno. Ma avanti o dopo Cristo? Signor, accomodatevi pure No, voi, un grazie, goccetto sono solo. castemmie. Veda un po' di colore. Giusto un titino per la compagnia. A questo per darle un po' di colore ci vuole il ducotone. Mi dà il bicchiere, signor? È tutta salute questo. Tutta salute, è vero che è tutta salute? Tutta. Ecco qua. Cin cin. Cin cin. Mammaro Carmine, ma tu hai visto che secchiate che si è data dentro lo stomaco? Poverella, perché è inesperta. Bisognerebbe farla imbriacare. Un altro goccetto, signor? E la signora dove è andata? Stava male? È malata. Tiene una malattia che se dovessimo raccontare. Oh, poveretto, mi dispiace. E soffriva tanto? Soffriva? Si offriva. Salute. Ma questa che tieni? Il gargarozzo di stagnola? Con un altro mezzo litro ti distruggo la vecchia. Un altro bicchiere, signor? Con questo muore. E questo è per te, nettare. E questo non becco io. Non fa così. Pigliate un poco di vino, ti dirà sua. Non lo vuoi? Allora me lo bevo io. Cin cin. Non si deve sprecare niente. Ah che sì? Ma non l'avrai pagato troppo caro? Sto catorce. Ha cambiato. In fondo il matrimonio vero dovrebbe essere fatto da una moglie e 2 mariti. Uno che è il titolare e l'altro la riserva. Quando alla moglie vengono i 5 minuti e vuole il debito coniugale per forza e il titolare non se la sente, allora entra in campo la riserva. Perché la vita è libertà. Io se fosse per me ci sarei. Anzi, si potrebbe anche fare di meglio, con 2 riserve e con 2 titolari. Ride perché mi hai preso in un momento buono. Perché a me mica va tanto quello che fai. Anzi, mo te lo dico. Non mi piace come guardi gli altri uomini. Va a finire che prima o poi mi stufo. Ah, sei geloso allora? Noi siamo noi, gli altri sono gli altri. Noi siamo una famiglia. Hai capito? Intesi? Che cos'hai? Cosa stai guardando? Il vuoto. E che cosa vedi? Niente. Pensavo. A Romolo. Ti ricordi quell'albero? Quella collina con un albero solo dove ci andavamo con le ragazze in libera uscita? Ora è già la seconda volta che mi dici sto fatto, ma proprio non me lo ricordo sto posto. Dove sta? Come dove sta? Quella collina a picco sul mare. Beh, se mi dicessero se non ti fermi t'ammazzi, beh, lì mi fermerei. Sarà, ma io sta collina non me la ricordo proprio. Ma mi fidi di te?
Se ti fermi tu, mi fermo pure io. Ah, ecco, bravi. E io, poveretta, che fine faccio? Mi lasciate qua? Ma che ce frega, ma che ce importa, se dentro al vino ci hai messo l'acqua. Refrain! Ma che ce frega, ma che ce importa, se dentro al vino ci hai messo l'acqua. Refrain! Ma che ce frega. Che sta facendo quell'uomo? Boh, semina paragarri. Perché non ti fermi un momento che sei divertito? Dai, dai, facciamo 4 risate, dai. E fermate. Ecco, aspetta, ragazzi. Ah, Tulipano, perdona tanto l'infortunio, ma siamo forestieri. Che bel cappello che hai. Ma che fai? Facci sapere, che tappi i buchi? Ma chi sei? San Cristoforo, protettore dei copertoni. Forse sta facendo penitenza? No, sono proprio un professionista. Sono pagato a chilometro. Ho il cappello calibrato. C'è sta tanta terra quanta ce ne vuole da un buco all'altro. Oh, sei contento? Ti piace questo lavoro? Beh, è un lavoro di soddisfazione e di responsabilità. E dimmi un po', quanto te pagano? 100 lire a chilometro. Però ci sono le trattenute. Beh, bravo, bravo, va. Senti una cosa. Ma da quanto tempo non fai l'amore? Ma dici parli dell'amore a coppia? Beh, sì, quello. Beh, non è molto, un anno e mezzo. Oh, poveretto. Non si ricorderà più niente. Beh, se vuoi la puoi toccare tanto per ripasso. Accomodati. Posso? Sì che puoi, ma sbrigati però che teniamo fretta, Tocca, tocca. E dove? Dove vuoi? Io sono qua. Andiamo, va, andiamo. Ti ricordi quell'albero in mezzo a quello stagno? Dove andavamo di notte a sentire cantare le rane? Ma non mi ricordo, ma quest'albero sta. Una volta mi dice sopra una collina, una volta dentro allo stagno, a me mi pare che stai a vaneggiare. Basterebbe farci una bella piattaforma intorno. E sembrerebbe un'isola deserta. Se mi dicessero o te fermi o mori, beh, io lì mi fermerei. Ma chi si ferma è perduto. Dai, forza, portaci un altro litro. E noi se lo bevevo. A noi ci piace, a mangia e beve. E non ci piace da lavorare. Ah, gentleman, che paese è quello? Quello è Gattipoli, lo paese mio. Che ti piace? Quando scommettiamo che ti piace? Ma che devo scommettere? Non c'è manco la bocca per ride. Tutti uguali, sti forestieri, con me non ci vogliono scommettere. Poi al paese si fanno certe puntate. Ma perché c'è sta la roulette là sopra? No, ma è peggio che si ci fosse. Lì ci fa pranzo, cena e colazione con le scommesse. Sì, buonanotte, mi pare un matto, mi pare. C'ha pure gli occhi bianchi questo. Ma secondo voi quanto pesa una zinna? È una domanda difficile. Io dico 3 quattretti. Almeno mezzo chilo. E con latte? Pesa di più. No, per me siete tutti fuori strada. Io dico che va dal chilo in su. Dipende da zinna a zinna.
Le zinne sono come i frutti. Acerbe, mature, cadenti, grosse e piccole. A pera, a mela, a ciliegia, a fragola, a banana, quelle che appoggiano, quelle che non appoggiano. Poi ci sono quelle convergenti, quelle divergenti. I sacchi gliele peserei. Alla padrona del bar. 2 chili, l'una. Peccato che c'è sta chi lo strunzolo marito. Oh, sei fortunato perché non so capito bene. Le zinne le vai a pesare alla ragazza tua. È perché tu manchi di spirito. È per dimostrarti, io gliele peso davanti a tutti, dico bene. Ma questa non è la ragazza tua. Beh, è la ragazza mia, ma è anche la sua. Stiamo bene. Ah, tenete una bilancia? Allora facciamo questa scommessa, andiamo, va. Segna bene, non mi pesi. Puntate, 1000 lire, 1000 lire. E pensate anche al peso, puntate, bravo. Vuoi mettere 1000 lire, bravo. Puntate, segna, puntate, vabbè. Avete puntato tutti, avete detto il peso giusto, bravissimi, segna. Vuoi mettere 1000 lire, bravo. Il gioco è fatto, viene. Possiamo procedere alla pesa sotto con la bilancia. Mamma mia, se me la figuravo così ci mettevo di più. State buono, mo' è Il totalizzatore paga 5 volte la posta. E secondo voi quanto può pesare un culo? Beh, dipende. Può essere piccolo, può essere grosso, può essere magro. Ecco la vaniglia. No, e mica si può. E mo pure all'improvviso? Io sono emotivo, ho l'animo sensibile, impressionabile. Ma come uno sta ricamando? Non lo so. E mica ti puoi permettere di entrare così. Ma chi ti credi di essere? Chi so, sono una moglie che se non mi ridanno indietro subito il marito, so capacissima di combinare pure un gran casotto. Un giorno mi faccio leggere sul giornale, mi sono spiegata bene? E voi che me l'avete fatto sposare? Poi come vi mettete? La verità è che gli uomini sono tutti uguali, una razzaccia. Fidanzati, mariti, chirighetti e cappuccini. Ma mo che c'entrano i cappuccini? Ma allora è vero che paga il giusto per il peccatore? So parole sante, zifrate. So sempre io che pago. Da quando ero ragazzina fino ad oggi la vita mia è una storia di fregature. Appena sono nata mi hanno messo in una culla sbagliata. E così io che venivo da una famiglia de nobili sono finita in quella di certa gente con una stazione di servizio. Oh, ma ti dico io. Sono cresciuta e mi hanno messo subito a lavorare alla bomba. La fila c'era, zifra, la fila. Venivano a mucchi le macchine. E ce ne ho avute a mucchi di occasioni per sposarmi bene. C'avevo solo l'imbarazzo della scelta. E chi mi sono andato a scegliere? Chi mi avete consigliato? Chi mi ha lasciato con una mano davanti e una di dietro? Chi si è fregato la roba mia? E me lo dice a me? E chi è rimasta qui tutta sola e sconsolata? E chi adesso si becca una bella denuncia per omissione del letto coniugale? E chi gli dà l'omertà dell'impunità? E chi si è fregato le ciliegie sotto spirito? E chi si è rotto la devozione? Io! Chi è? Beccate questo! Zifra, pure stavolta ci siamo scordati la scorza di limone. E pelle buona? È morbida, vellutata. Levati la scarpa, levati. E mo mi sono proprio stufato.
Mo' ti metto pure io un campanaccio al collo così non scappi più. Allora tu non hai capito niente. Libertà ma con lealtà. E tu invece che fai? Dai un bacio a uno senza neppure avvertirci. E non sei onesta. Non puoi fare certe cose senza darci un preavviso. Ci devi avvertire. Ma io sono impulsiva, è che non ci penso. Io non lo faccio mica apposta. Ogni volta che vedo un uomo... Gli devi dire de no. Hai capito? De no. Devi imparare a trattenerti. Quando ti passa un uomo per la testa, pensa a me. Pensa a Orazietto tu, che sta a piangere, che sta come un disgraziato solo. Ah, vedi questa. Chissà dove sarà Candida adesso. È meglio così. Quando due persone o tre come noi si vogliono separare è meglio farlo subito, senza tante storie. Senza manco buongiorno, buonasera, grazie crepa. Un taglio netto e basta. E poi io me ne ero accorto subito che quella non era la donna per noi. C'hai ragione. Io dico che ognuna ha la strada sua assegnata dal destino. Io la mia, tu la tua. E si vede che quella di Candida svoltava a sinistra. E noi svoltiamo a destra. E va bene. Non ci vado più con gli uomini. Anche se non è mica tanto allegro. Tutte le donne ci vanno, perché solamente io non ci devo andare, non lo so. Ma chi sei? Zorro? Ich hatte ein schönes Mädchen gesehen, hier ganz alleine und... Cosa hai detto? Non ti ho capito. Ja. Ah, non mi fare così, non posso proprio, che l'ho promesso. Komm, Schatzi. Oh, Orazio, scusami. Guarda, ti prometto che questa è l'ultima volta. È troppo bello, troppo. E a me mi piace talmente che voglio finire in bellezza. Du bist wirklich ein schönes Geschöpf. Ma che hai, le tette? Perché tu non ce l'hai? Ma io sono una donna. E io pure, sono perfino una baronessa. Allora, tu vuoi venire in mio castello? Dov'è? Eccolo, lassù. Tanto per fare una passeggiata. Come? Zorro! Senti, Zorro, fermati! Zorro, non mi diverto! Und geh zum Teufel, du blöde Hundin! Osteria numero 1, paraponzi ponzi po, come noi non c'è nessuno, paraponzi ponzi po, la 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 la. Eccolo là. Avete buttato la pasta? Ci sei venuto, a belli capelli. Oh, e chi vi aspettava più? Stavo per cominciare a mangiare da solo. Allora, con cosa cominciamo? Sarcicce. Salcicce. Sarcicce. Pronti? Chi arriva per primo alla metà vince. Via. Forza, ragazzi. Vedevo meglio questo. Già buoni clienti, se ne sono già mangiati in un metro. E qui tocca ammazzare un altro maiale. Senza il al posto delle budelle. Facciamo un po', magari a tante romani.
via. Ma che stai a fare? Senti male. Non scherza, alzati, dai. A Romolo, dai. A Romolo. Oh. Oh. Romolo. Oh. Romolo. È morto. È morto. Lo si è ammazzato. Assassino. Ma non è possibile. Non ci posso credere, ma è proprio vero. Romolo mio, eri un pezzo di pane. Sei sempre stato troppo buono. Che gran fregnone che eri. Sempre così. I fregnoni se ne vanno, i furbi restano. Tu sei di quelli che seppure non hanno alzato mai un dito, lasciano il segno. Se dirà Romolo è morto per la libertà, si era data una revolverata a bocca con la salsiccia. Romolo, amico mio. Ti saluto per sempre. C'hai una faccia. E mo che gli dico a tua moglie? Che gli dico? Eh? Scusi, è lontana la locanda del cacciatore? No, è vicino, è da quell'albergo. Con che faccia mi presenta Ines? È una parola. Il cordoglio, la ferale notizia. Quella se la pia con me. Quasi quasi torno indietro. No, no. Tornare indietro non si può. Ognuno si deve prendere la parte sua. Grazie, eh? Grazie S'il vous tante, plaît, grazie. je vorrei fare benzina. Ma che matto? Io porto la triste novella e le devo fare benzina. Dopo, dopo. Dopo. A lei, a lei. E le ultime parole che ha detto, quali sono state? Niente. Non poteva parlare. C'aveva una salsiccia in bocca. Povero figlio. Gli piacevano da morire, invece io non gliel'ho mai cucinate. Non ne posso ancora capacità. Certo che è difficile. C'aveva una faccia che era il ritratto della salute. Vederselo morto. Una tristezza.
Ecco, io gli perdono tutto. Che possa sempre riposare in pace. Amen. Una botti la deve aver presa. Ma dove? Ma è possibile che mi sono così rimbambito che non mi ricordo neanche più come mi chiamo? Un languore. Ma da quanto tempo è che non mangio? Non mi ricordo più, mannaggia. Ah, la debolezza. Senti, io non mi so orientare, ma noi dove stiamo qua? Oddio, è morto! Ma che fai? Aspetta! Ma quale morto? Vieni qua, non correre! Oh, visto! Non me lo non me... Ma sei vivo? Ma certo che sono vivo! Oh, sei vivo davvero! Sì! L'ho fatto biancorpo! Meno male! E mo' andiamo! E che ne so, camminiamo sui soffitti, partiniamo sulla cosa del diavolo, qualche cosa faremo sempre! C'è sta fortuna nella vita! Vedi che c'è! È così. Chi muore giace e chi resta se dà pace. Già. Gradisce un biscottino? No, grazie. Mo mi ha accomiato. Devo andarmi a cercare un posto per dormire. È tardi. Perché non resta qui stanotte? Gli preparo un letto. Tanto siamo a lutto. Mhm. $2000. Gomme a posto? Sì, grazie. Arrivederci. Tesoro? Ha incassato? Ricordati che devi da mettere il cartello! Oh.